Maestro pesa un quintale, prenda sta mela Ma è l'ultima Appunto se sbrighi Io c'ho un brutto presentimento ma con sta mela C'è pure un serpente qua Quale serpente? Quello è il bruco De tre metri E' un bruco grosso, è il brucone Se può fare la Macedonia senza mela, su Scusi eh Eppure la sapevate la storia della mela? Io si, di fatti la colpe del laurenti Poi la Macedonia, che ce frega di Pietro Ma a me manco mi piace la Macedonia Io giuro, storpente, io posso spiegare tutto Posso fare un caffè? Quale pare il momento? Si, crema e gusto, ogni momento è quello giusto Lo dice il proverbio Mazza quanto è buono sto caffè Ha visto? Ci ha perdonato Opa da matti Siamo nel 2000, siamo E guarda ancora che tocca fa per far nevicare in Italia Poi dice che costa carona ci ha E l'hanno fatto, pure santo l'hanno fatto